benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Omicidio a Mattarella. Dopo 45 anni la Procura di Palermo è riuscita a individuare i due assassini dell'allora governatore della regione siciliana, fratello del Presidente della Repubblica. Per quel delitto eccellente, da tempo condannati all'ergastolo come mandanti i boss della cupola mafiosa. Catania, medico aggredito a calci e pugni al policlinico, ha riportato la frattura del setto nasale, colpito anche il collega intervenuto per difenderlo. La sanità siciliana è devastata, andrebbe commissariata, impietoso bilancio del parlamentare di Italia Viva Davide Faraone sullo stato degli ospedali e dei pronto soccorso nella nostra regione. Piazza Armerina, il vescovo Gisana faccia un passo indietro, perentorio invito del teologo dell'Università Pontificia al popolato indagato per aver coperto un sacerdote condannato per violenza sessuale sui minori. Saldi, si parte, al via gli sconti invernali, occasione propizia per consumatori e commercianti, le vie dello shopping prese d'assalto, l'obiettivo è trovare il prodotto giusto a buon prezzo. Anche l'Università di Catania saluta il nuovo anno e lo fa in musica. Con il suo coro promuove il patrimonio tradizionale popolare. Calcio Serie C, il Catania domani di scena a Benevento con la capolista. Toscano chiede la stessa prestazione dell'andata, quando i rossazzurri si sono imposti per 1-0. Dopo il cambio in seno alla proprietà, il Messina riceve il Cerignola. Futsal, scatta domani pomeriggio a Catania la Final Four di Supercoppa con le due semifinali. Impegnata anche la Meta, campione d'Italia. Domani la finalissima. Ben trovati. Delitto Mattarella, a 45 anni dall'agguato mafioso che è costato la vita all'allora Presidente della Regione Siciliana e fratello dell'attuale Presidente della Repubblica. C'è una svolta importante nelle indagini. La Procura di Palermo è riuscita a individuare i due esecutori materiali del delitto. La cupola di Cosa Nostra era già stata condannata all'ergastolo. Emanuela Corsi. Palermo, via Libertà. Un giovane dal viso gentile e gli occhi di ghiaccio, come diranno poi i testimoni, va verso un'auto, una Fiat 132, ed esplode 6 colpi di rivoltella attraverso il finestrino. Poi si avvicina ad una 127 bianca, ferma pochi metri più avanti, riceve da un complice un'altra rivoltella e torna a sparare. È la mattina del 6 gennaio del 1980. Alla guida di quell'auto c'è Piersanti Mattarella, presidente della regione siciliana e fratello dell'attuale presidente della Repubblica. Dopo 45 anni dall'agguato mafioso avvenuto davanti all'abitazione del politico siciliano, ci sono 2 nuovi indagati. Si tratta degli esecutori materiali di quel delitto, mai trovati. A renderlo noto oggi è il quotidiano La Repubblica. Per l'omicidio Mattarella era già stata condannata la cupola di Cosa Nostra che aveva firmato la sua condanna a morte. Tra questi Totò Riina, Bernardo Provenzano, Bernardo Brusca e Francesco Madonia. Al momento la Procura di Palermo, che è tornata ad indagare, non rende noti i nomi dei 2 presunti killer. Alla fine degli anni 90 l'ex mafioso Di Carlo aveva rivelato ai PM che a sparare fu il figlio di Madonia, Nino, coinvolto in altri delitti di mafia. Mattarella venne assassinato a colpi di pistola mentre si trovava in auto con la moglie Irma Chiazzese, rimasta ferita ad una mano, che aiutò gli investigatori a fare un identikit del sicario. Un giovane con l'andatura ballonzolante, un viso gentile con lo sguardo però di ghiaccio. L'uomo che fece fuoco era a volto scoperto. Le indagini inizialmente si concentrarono su Valerio Fioravanti e Gilberto Cavallini, 2 fascisti che vennero processati e poi assolti in via definitiva. Nell'inchiesta più volte archiviata, infatti, si è sempre ipotizzata una convergenza di interessi tra mafia ed eversione nera. Rissa a colpi di macete a Pachino, nel Siracusano. 2 gruppi di stranieri si sono affrontati davanti a numerosi passanti terrorizzati in piazza Vittorio Emanuele. Un uomo è rimasto gravemente ferito. Gli investigatori hanno ascoltato diversi testimoni e acquisito i filmati delle telecamere della zona per ricostruire la dinamica della rissa e individuare i responsabili.
medico del Policlinico di Catania, aggredito a calci e pugni da 3 uomini, uno dei quali si spaccia per collega per ottenere velocemente il ricovero di un bambino. Emanuela Corsi. Ancora calci e pugni contro i sanitari. L'ultima violenta aggressione è avvenuta questa volta nel reparto di pediatria del Policlinico di Catania, dove nella tarda mattinata di ieri 3 uomini si sono scagliati contro uno dei medici in servizio. Prima gli hanno sferrato un pugno, una volta a terra hanno continuato a prenderlo a calci. A soccorrerlo un collega, aggredito a sua volta. All'origine dell'episodio ci sarebbe il ricovero di un bambino, accompagnato da un uomo che si è spacciato per medico al fine di ottenere un ricovero più celere. La vittima, quando si è accorta che il finto collega aveva fornito false generalità, si è rivolto a lui, al genitore del piccolo e a una terza persona per avere spiegazioni. A quel punto è scattata l'aggressione da parte di uno dei 3 che con un pugno gli ha fratturato il setto nasale. Gli aggressori sono poi fuggiti a bordo di alcuni ciclomotori guidati da altre persone, 5 o 6, che attendevano fuori dalla struttura. Sul posto sono intervenuti i carabinieri. La sanità siciliana è devastata, andrebbe commissariata. Il Giaccusa arriva dal politico palermitano Davide Faraone, che dopo l'ultima aggressione a Catania e i vari blitz negli ospedali e pronto soccorso trae un impietoso bilancio. Marco Gullà. Da una donna morta all'Ingressia di Palermo dopo essere stata 8 giorni in barella alle altre criticità che affliggono la sanità siciliana. Il capogruppo di Italia Viva alla Camera, Davide Faraone, dopo alcuni blitz nei pronto soccorso della nostra isola, denuncia le carenze del sistema sanitario siciliano. Feste natalizie in corsia per il politico palermitano che questa mattina, in conferenza stampa, ha puntato il dito contro il governo regionale e nazionale. Una sanità che è andata in tilt, distrutta, rasa al suolo. I pronto soccorso sono luoghi che ormai ospitano i pazienti anche per 8 giorni. Ci si muore lì dentro, la sanità pubblica è andata in tilt, anche quella accreditata, e Schifani non fa nulla per migliorare la situazione. Faraone sottolinea il gap che c'è tra la sanità siciliana e quella delle regioni del nord Italia. Ecco perché la gente va a curarsi fuori dalla nostra isola, dice il capogruppo di Italia Viva alla Camera. Nell'immediato bisogna innanzitutto investire risorse economiche. Fino ad oggi noi abbiamo solo registrato tagli e tra l'altro quello che si sta verificando è che le sanità delle regioni del nord che hanno i soldi continuano a sommare risorse alle regioni alle risorse che lo Stato trasferisce. La regione Sicilia, che continua a essere in piano di rientro, continua ad essergli impedito qualunque investimento. Noi siamo in piano di rientro da 18 anni, quindi vuol dire che le nostre casse sono vuote. E infine una parentesi politica su Schifani e chi lo sosterrà alla ricandidatura alla presidenza della regione. Assolutamente sì, più dicono che lo sostengono, più dicono che va confermato, più stanno mentendo e stanno dicendo che pensano il contrario. Piazza Armerina, Monsignor Gronchi, teologo dell'Università Pontificia, lancia un perentorio invito da Rete 4. Si dimetta il vescovo Gisana, indagato per le coperture a Don Rugolo, condannato per violenza sessuale su minori. Gerry Italia. Il vescovo Gisana dovrebbe avere il coraggio di fare un passo indietro. Con queste parole pronunciate durante la trasmissione Zona Bianca su Rete 4, Monsignor Maurizio Gronchi, teologo dell'Università Pontificia, prende una posizione netta sul caso di Rosario Gisana, il vescovo di Piazza Armerina accusato di aver coperto Don Giuseppe Rugolo, condannato in primo grado a 4 anni e 6 mesi per violenza sessuale su minori. In studio anche Antonio Messina, l'archeologo che ha denunciato Rugolo, mentre emergono nuovi dettagli sull'indagine. Il vescovo Gisana è indagato per falsa testimonianza con intercettazioni che metterebbero in dubbio la sua condotta. Monsignor Gronchi ha dichiarato: sto dalla parte delle vittime, senza se e senza ma, per amore di giustizia e per ristabilire la verità Gisana dovrebbe dimettersi perché il popolo non accetta queste situazioni e le parrocchie rischiano di perdere fiducia. Il caso divide anche la Chiesa. Da un lato Papa Francesco ha definito Gisana un uomo giusto, calunniato e perseguitato, dall'altro Gronchi replica secco: probabilmente il Papa non ha tutte le informazioni, le 222 pagine della sentenza raccontano ben altro. Infine Gronchi ha criticato i ritardi nella gestione del caso da parte del vescovo. Ci sono stati quasi 2 anni di immobilismo prima che venisse trasmessa la documentazione necessaria e questo è inaccettabile. Un caso complesso tra verità giudiziaria e contraddizioni ecclesiastiche che continua a scuotere non solo Piazza Armerina ma tutta la Chiesa italiana. Ultima pagina, saldi, si parte. Al via gli sconti invernali, occasione propizia per consumatori e commercianti. Vediamo come vanno acquisti e risparmi con Tonino De Mana.
Il lungo ponte dell'Epifania si apre all'insegna dei saldi invernali, un'occasione ghiotta per consumatori e commercianti. Questi ultimi confidano negli sconti per cercare di salvare il salvabile in una stagione non certo esaltante dal punto di vista delle vendite. Di buon mattino a Catania le vie dello shopping sono prese d'assalto. L'obiettivo è trovare il prodotto giusto e a buon prezzo. Cosa hai comprato? Dei 2 pantaloni, un maglione e un paio di scarpe. Hai giocato d'anticipo, praticamente di buon mattino ti sei precipitato all'apertura praticamente. La fa giornata, quindi. Hai stabilito un budget? Un 100 euro. Sono cose che mi servono. Ho detto, bene o male, oggi mi spendo quelle 50 euro, così. Acquisto in base a quello che mi serve. Per esempio, ora cosa serve? Attualmente ho acquistato un cappotto. Boccata d'ossigeno per i commercianti e la partenza sembra incoraggiante. Già oggi siamo partiti alla grande, speriamo che continui così. Sì, per fortuna sì, già ci stiamo muovendo e speriamo che possa continuare così. Esercenti che devono fare i conti con la spietata concorrenza dell'e-commerce. Comprare nel piccolo è una cosa che può incentivare molto di più noi lavoratori e anche gli imprenditori che investono tanto su questi settori. Il piccolo è sempre meglio dell'online. Molti consumatori infatti sono certe volte confusi perché ci sono troppi sconti qua e là. Non c'è una scontistica che è equilibrata per quanto riguarda tutti i negozianti, perché c'è chi inizia col 40, c'è chi inizia col 30, addirittura col 50 prima degli sconti ufficiali. Le associazioni dei consumatori invitano a prestare la massima attenzione, quindi occhio al prezzo e alle promozioni cosiddette a sensazione che a volte nascondono sensazionali fregature. A Fontanarossa qualche ritardo stamane nei voli di linea a causa di un velivolo della scuola volo che ha avuto un incidente lieve. Per fortuna durante le operazioni di atterraggio a bordo era presente solo il pilota, rimasto incolume. Tempestive le operazioni che hanno consentito la ripresa del traffico aereo poco prima di mezzogiorno. Oltraggio alla memoria. Vi mostriamo nel quartiere Cibali di Catania lo stato di abbandono del parco Orazio Majorana, intitolato a uno dei caduti di Nassiria. Tonino De Mana. Il pallone a centrocampo per la foto di rito. L'allora sindaco di Catania, Enzo Bianco, affiancato da tanti bambini e dai familiari di Orazio Majorana, caduto nella strage di Nassiria in Iraq. Sorrisi e speranze di quel 16 gennaio 2016, quando venivano inaugurati il campetto e l'area attrezzata tra le vie Verdura e dei Piccioni nel quartiere Cibali. A distanza di 9 anni, ecco quel che resta di quel parco, circondato dal verde ma incolto, dove gli alberi non riparano dal sole ma rappresentano soltanto un pericolo. Mentre giocavano i bambini, nell'albero è caduto un ramo grosso, è stato pericoloso, meno male che non è successo niente. Indignato il consigliere della quarta municipalità, Giuseppe Ragusa. Qui si offende la memoria di Orazio Majorana. Questo campo era dedicato a lui. E invece è completamente abbandonato dalle amministrazioni che purtroppo lanciano un messaggio negativo, ovvero quanto di poco buono fanno le amministrazioni precedenti, quelli che vengono dopo lasciano in abbandono, dimenticandosi, purtroppo lo devo dire, volontariamente, quello che di poco di buono si era fatto. Di quel campetto è rimasta soltanto una porta. Il campo di bocce sembra un piccolo orto, mentre il resto è ormai un'area di sgambamento per cani. Davvero il modo peggiore per ricordare Orazio Majorana. A Santa Maria del Focallo, frazione rivierasca di Ispica, un uomo di 79 anni è stato trovato morto nella sua abitazione. All'origine della sciagura un incendio scoppiato nella casa dove l'uomo, che viveva da solo, sarebbe morto per intossicazione. La Fondazione Agrigento la Fondazione Agrigento Capitale della Cultura prende le distanze dagli errori di grammatica sui cartelli stradali nella Valle dei Templi e difende il lavoro di preparazione dell'iniziativa che durerà tutto quest'anno. Davide Sardo. Non c'entra né il Comune di Agrigento né tantomeno la Fondazione Agrigento 2025 che rappresento. È un errore che quindi va imputato ad un altro ente del quale chiaramente bisogna che questo ente risponda o che comunque giustifichi. La Fondazione Agrigento Capitale Italiana della Cultura 2025 respinge al mittente e assume netta distanza dalle polemiche e dalle invettive scaturite a seguito degli errori grammaticali apparsi su alcuni cartelli stradali nei pressi della Valle dei Templi.
L'episodio, amplificato dai social media e dai principali organi di stampa nazionali, ha alimentato e diffuso un senso di ridicolo e di sconcerto. Gli strafalcioni, oltre alla ilarità del pubblico, hanno causato un grave danno d'immagine alla città di Agrigento, attualmente capitale italiana della cultura. Avremo il piacere di avere ad Agrigento il Presidente della Repubblica e lì inizieranno le attività della Fondazione Agrigento 2025 con un calendario veramente ricco, ma non soltanto in termini quantitativi ma soprattutto qualitativi, un calendario di altissimo livello. I cartelli incriminati già rimossi da ANAS saranno corretti e riposizionati nei prossimi giorni. Nel frattempo la Fondazione ha ribadito la sua estraneità alla gestione della cartellonistica ed ha ribadito determinazione a lavorare per restituire alla città il prestigio che merita. Anche l'Università di Catania saluta il nuovo anno e lo fa in musica, con il suo coro in un progetto dell'Ateneo Roma 3 per promuovere il patrimonio tradizionale popolare. Orazio Longo. Ciao anno vecchio, benvenuto anno nuovo. Anche l'Università di Catania saluta il 2025 e lo fa in musica con il suo coro nell'ambito di un progetto promosso dall'Ateneo Capitolino Roma 3, mirato alla diffusione del patrimonio tradizionale delle varie realtà locali italiane, con l'obiettivo di divulgare la conoscenza della musica popolare tra gli studenti universitari e il pubblico esterno attraverso la storia, la critica e la partecipazione diretta all'esecuzione musicale. Il concerto, svoltosi presso la sede del Centro Universitario Teatrale di Piazza Università, si è aperto con il collegamento col Teatro Palladium di Roma, che ospitava la manifestazione Canti e musiche del ciclo natalizio nelle tradizioni popolari. A dirigere il coro, che durante la videoconferenza ha eseguito i brani Ora Veni Lupi Curaro e Diu vi manna l'ambasciata, i maestri Paolo Cipolla, Franco Lazzaro e Giuseppe Sanfratello. Oltre all'Università di Catania e di Roma 3, a partecipare all'evento sono stati anche gli Atenei di Roma Tor Vergata e di Teramo. È il momento della nostra pausa, tra poco per il calcio le parole del tecnico toscano alla vigilia della prima partita del 2025 del Catania contro la capolista Benevento e poi le semifinali della Supercoppa italiana di futsal. State con noi, vi aspettiamo. Riprendiamo con il calcio. Il Catania domani gioca a Benevento contro la capolista. 4 indisponibili tra i rosazzurri. Toscano recupera Guglielmotti. La partita sarà trasmessa in diretta da Telecolor. Marco Carli. Come all'andata, il campionato era agli albori, periodo diverso, ma Toscano per la partita con la capolista vuole lo stesso modo di affrontare la gara di quel Catania-Benevento di inizio settembre, 1-0 il finale per i rossazzurri. Ma è una squadra che ti sollecita tanto dal punto di vista dei movimenti e delle qualità individuali, quindi l'attenzione e la concentrazione deve essere di un livello alto, come abbiamo fatto all'andata, dove abbiamo fatto una partita di grande livello, attenti, intensi, determinati, e abbiamo messo in grossa difficoltà per 60 minuti il Benevento. Toscano per la partita del Vigorito non avrà a disposizione Luperini, Sturaro, Beters e Di Gennaro. Ritorna Guglielmotti fra i disponibili, così come Di Tacchio. La partita arriva in un periodo di mercato, le strategie sono chiare. Abbiamo le idee ben chiare, le priorità sono il portiere, perché Beters ne avrà per tanto tempo, Di Gennaro anche, quindi numericamente per caratteristiche bisogna intervenire per questi reparti. Nel reparto avanzato si potrebbe fare qualcosa nel momento in cui si presenterebbe un'opportunità, tanto per farlo non si fa niente. Benevento-Catania sarà trasmessa in diretta in chiaro su Telecolor, primi collegamenti a partire dalle 14, alla fine come sempre le interviste ai protagonisti. Dopo il passaggio societario per il Messina, la soluzione della crisi sembra molto lontana. Domani i giallorossi impegnati in casa contro il Cerignola. Per il Trapani lunedì trasferta a Picerno. Sergio Colosi.
L'unica nota rilevante in casa Messina è stata la firma davanti ad un notaio. Per il resto non è cambiato nulla, come se fosse rimasto sciotto, con una crisi sempre più grave. Giocatori che fuggono, l'ultimo il capitano Manetta, ma presto potrebbero seguirlo Anatriello, Petrungaro, Rizzo e Garofalo. Direttore sportivo da nominare. Sarà Domenico Roma, ma l'operazione non si conclude. L'allenatore Modica più confuso di prima e tifosi lontano dal Francoscoglio, a parte il ritorno annunciato dei club, in attesa di certezze societarie lontane dal concretizzarsi. Non va dimenticato infatti che di recente la AAD Invest Group ha accompagnato il fallimento del Dains nella Serie B belga. In città il neopresidente Alaimo prosegue il giro delle presentazioni, ma rinvia ogni decisione all'arrivo dei proprietari. Presupposti poco incoraggianti in vista della sfida di domani pomeriggio al Francoscoglio contro il Cerignola, terza forza del campionato. Il Trapani, ceduti Udò e Marino, punta all'arrivo dell'attaccante Piovanello e del difensore Laezza. Al mercato ci pensa Pavone, mentre Capuano prepara la trasferta di Picerno, che in classifica ha gli stessi punti, 28, dei Granata. Futsal, a Catania scattano oggi le semifinali della Supercoppa italiana. Fra le protagoniste anche la Meta, campione d'Italia, Marco Carli. Catania al centro del futsal nazionale. Nella città etnea lo spettacolo della Supercoppa italiana, come Riyadh per il calcio a 11, così Catania dunque per gli amanti del calcio a 5 che sostengono la squadra campione. Scudetto in bella vista sulle maglie rosse-azzurre della Meta, che in campionato ha chiuso un fantastico 2024 con un 7-0 contro Avellino. Tornando alla Supercoppa, dopo il prologo di ieri con la finale Under 19 vinta 2-1 dalla Roma contro i giovani della Meta, oggi al Pala Catania partono le semifinali con le grandi protagoniste della scorsa stagione. Roma contro Napoli alle 16 e Meta Catania contro Lecco alle 18:30. L'obiettivo è la finalissima di domani con inizio alle 17:30. Arriviamo bene, sta chiaro che le ultime partite l'abbiamo fatto molto bene, ma alla fine è una partita secca, dobbiamo vincere il sabato per poter arrivare alla finale. Il tecnico recupera Tornatore, il portiere parla così del Pala Catania e del pubblico etneo, autentico uomo in più che può dare una mano importante verso la conquista di un altro traguardo. Hai la possibilità di alzare un trofeo davanti a tutti i tifosi, a tutte le famiglie, quindi e non sempre giocherai una Supercoppa, quindi è un'emozione bellissima. La fame è tantissima, quindi daremo il massimo per poter realizzare questo sogno. E noi ci fermiamo qui, l'appuntamento per la prossima edizione come al solito alle 20, grazie per averci seguito, buon pomeriggio.